Quest'anno voglio fare gli auguri proprio a tutti. Sì, vabbè, ti serve. Buon Natale. Ciao, zio. Buon Natale. Davanti. Tredi, idari. Ciao, auguri. Ciao, Angelo. Auguri. Buon Natale. Ma tanti, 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 tanti auguri. Tanti, tanti, tantissimi auguri. Buon Natale. Buon Natale, Paolo. Non passo. Tanti auguri a tutti. Auguri, zio. Tanti, ma tanti auguri. Sì, sì, ce ne faccio anche a Hilary. Oh, che barba questo. Ma sei sicuro che la mamma lo sa? Hilary, questo vuole un dinosauro, vero? Oh, massa, oh. Quest'anno chiama tutti. Con Christmas Card ti restituiamo quello che spendi per le chiamate verso tutti. Per un mese. E in più ne avrai un'altra da regalare. Oh, non mi diventarebbe fan. Oh, non mi diventarebbe fan. Grazie a tutti.